L'emendamento prevede giustamente una moratoria al rilascio di nuove autorizzazioni per nuovi impianti o ampliamenti in attesa del nuovo piano regionale rifiuti. Questo semplicemente prevede. E quindi sì, l'attuale piano regionale prevede 4 impianti nel Veneto, tra i quali cade il Bue. Cade il Bue, sappiamo le problematiche, insomma c'è stata una richiesta di un nuovo progetto per trasformare i forni a griglia a letto fluido, però sono passati 10 anni da questo piano e quindi c'è assoluta necessità di un nuovo piano regionale. All'interno di questo piano si chiarirà esattamente se servirà Cadelbue e come dovrà servire. Il rifiuto è cambiato completamente, quindi ad esempio io penso che Cadelbue possa diventare l'ultimo impianto da realizzare nel Veneto e addirittura diventare un impianto strategico per la regione, come è stata la discarica e è ancora la discarica di Sant'Urbano, che ha permesso al Veneto di essere autonomo in un settore delicato come quello dei rifiuti urbani e non avere delle casi eccezionali come ad esempio è successo a Napoli e in Campania. Quindi è questo un blocco, diciamo, di Cadelbue parziale, ma io la vedo come un'opportunità per Cadelbue di diventare un impianto che possa in maniera definitiva risolvere i problemi di tutta la regione Veneto, e se questo dovesse essere, l'impianto dovrà funzionare con questi tipi di obiettivi che devono essere dati dal nuovo piano regionale. L'ultima battuta: questo piano regionale, volendo, con tutti i dati che l'assessorato ha in mano e con l'ARPA e tutte le indagini fatte, io penso che nel giro di 3 mesi possa essere portato in commissione e poi votato in aula.